Certo, chi la fabbricò le diede la preminenza del più degno lato che abbia il Canal Grande. E per essere egli il patriarca d'ogni altro rio e Venezia la papessa d'ogni altra città, posso dire con verità che io godo della più bella strada e la più gioconda veduta del mondo. E dove si rimangono i lumi che dopo la sera appaiano stelle sparse o si vende la roba necessaria ai nostri desinari e alle nostre cene? Dove le musiche che la notte poi mi grattano le orecchie con la concordia delle loro consonanze? Insomma, se io passessi così il tatto e gli altri sensi, come Pasqua il viso, la stanza che io laudo, mi seria un paradiso. Musica